L'amore ha distrutto la mia vita. È troppo a lungo sono stata nemica della vita. Troppo tardi ho scardinato i segreti dell'esistenza. Vi ho trovato solo ceneri di una città caduta, calpestate, il tempio degli ardori, devastato dal fuoco e raso al suolo. Non dirò la parola della disillusione, ma il sigillo della malinconia si è impresso sulla mia cupa rassegnazione autunnale. I miei amori voraci, variopinti, fantastici, assennati, assoluti, hanno volato come rondini nel sole per poi tuffarsi in un gelato mondo d'acqua. Sono tornati con occhi ridenti o volti sgomenti, da ogni orizzonte, dal sempre nuovo. Sono passati tra le maglie dell'avventura, mirando alle stelle, si sono lanciati impavidi su in alto, per poi calarsi cauti nei dirupi e strappare perle dalle fauci dei draghi. Hanno interrogato la sfince della personalità, risolto ambigui enigmi nella sabbia, mietuto all'ori, incassato sconfitte, trovato risposte ad antichi quesiti, o ancora volato come folli falene attorno all'eterna candela di un saggio, cadendo nella polvere alla mezzanotte della scienza. Sono partiti come ingenui crociati per vincere ideali medievali. Hanno preso i raminghi mari d'Occidente, cercato eternità in mondi selvaggi, lottato per la vita contro il tempo e conosciuto le pene della morte e gli errori della guerra. Di questi è fatta la mia sapiente corona, di queste foglie imperiose la Cuba d'Irlanda finale.